In cima a Scorchia, 1677 metri, guardate che tramonto, le cinque terre, tutta la Liguria, le Alpi, guardate di qua, tutte le apuane settentrionali, il Cimone innevato, alti tre potenze, alti tre potenze, c'è molto vento, alti tre potenze, la Fagna della Croce, 200 metri più alta di noi, la Fagna della Croce, con la Croce in cima, poi invece, l'Aldo Motano, la Campiana di Lucca, il Monte Pisano, il Labio di Masaciuccoli, che si intravede, con le prime luci di Diareggio, venendo in giro sulla Versiglia bassa, puntini di Forte de Marmi, Forte de Marmi, Fiumetto, di nuovo il sole che ormai si sta bagnando, e finiamo il giro di nuovo, con di nuovo Carrara e la Baglia di Levanto e le Cinque Terre. Yeah! Yeah!